Muriel Iaic Pjanic Calcia col dentro Pjanic Alla lato Banzaretti Se larga Borriere L'ho visto Banzaretti Ma la per lui Borriere Che lava in calcio d'angolo Muriel Geniale Gabriel Silva In palo dentro E calca Giorgia Castello Pjanic Ma sul destro Si allarga Maicon Può calciare Maicon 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 Ince un contrasto Vallo in vantaggio Fallo di Maicon Secondo Gian Rosso per Marta Minisca il passaggio Per loro il pallone Di Natale Di Natale Fuori di un niente Che errore di Banzaretti Si muove Marchini L'ha visto Strootman Strootman zona attiva Bradley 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 E la Roma passa Concierta un Bradley Calazzicorio Vince la Roma Anche a Udine Supera La prova del 9 L'Udinese Non perdeva in casa Da più di un anno Maicon Aspetta un'un